Eccolo là Ciao Dov'è? Sta all'angolo della prima traversa Una specie di boa rosso Un affare di struzzo Ah, vabbè Ci vediamo Ciao, merenda Dai, monta Il calaverese E' lui? Sì, è proprio lui Avvocato Beh? Vieni qui Dove vai? Lasciami Vieni qui Nico Ti dico di star ferma Nico, aiuto Fermati Aiuto Ora dai, ci diamo noi Maledetto Presto, prendendelo Lasciatemi Lasciatemi No, non lascio Lasciami No Nico, no E' così mi ricordo Nico, Nico No Dai, basta Basta così Dai, basta così No